Io sono la moglie di Monsani Federico! Mardinotti Armando! Mardini Pizzacane! Ferdinando Lippi! C'è qui una vecchia che non ha abbastanza voce! La mamma! Salani Metello! Sono Ersilia! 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 Lasciatemi! Lasciatemi! Ersilia! Ersilia! Stiamo subiti a aspettare! Così la forza pubblica avrà ragione di intervenire ed è quello che vogliono! Vogliarci schifo infamico! Senta di giustizia una vera linda! Che si fa di male? Mamma! Vi arresteremo tutti! Vieni a toite! Lasciatemi andare! Bergogna! Bergognatevi! Non lo so! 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 Giù! Giù! Non lo so! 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 Oh, liberi via! Ci sono i figlieri! Ci sono i figlieri! Ci sono i figlieri! Ci sono i figlieri!